E I'm so fancy You already know I'm in the best lane From LA to Tokyo I'm so fancy Can you taste this girl? Chi ha perso il computer? No, un video Atti... video? Bello Oh, vediamo Vediamo Oggi mi mangio Oggi mi mangio L'accentino Madò L'accentino ti mangi Potente Con la sigarotta Cigarotta Cigarotta Mon, cigarro Mon, cigarro Mon, cigarro Con la sigaretta Scaletta Allora Allora Ancora un cigarro Oh, oh, oh Oh, oh Allora Non è vero Io mi mangio la sottiletta Ah, ecco Ecco il vero video Iiii La sottiletta Con la sottiletta Con la sottiletta Eh nooo Ma io volevo che tu facessi un video Bello Bello Allora Abbiamo la sottiletta Perché di certo Non è che la sottiletta Si apre da sola Questo Questo che mi trovo ci metto pure un poco di Balfa barbecue Oh, mo Oh, barbecue Oh, mo Adò Che burca fa' Allora Oh, allora Abbiamo La sottiletta La mettiamo qua Alzo sulla manina Eh No In fronte Che più burro Facciamo Una Una Bella Spamadina Una Bella Spamadina Signora Una bella Spamadina C'è proprio Non ce la mettiamo qua a terra Una bella Spamadina Di Maio Di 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 salsa barbecue Guardate Guardate com'è bella Sexy Molto Molto sexy Nuovo termine dell'anno C'è tu vai in discoteca Ehi tu bella Sei molto sexy E Qua la ti guarda Anche tu Sei sexy La mia Faccina Tu hai quando A che cazzo pensavo Er Spank De Spongebobo irgendwo Attenzione Momento clou La nostra La nostra Merdita L'ha mai Mescolare Madonna dre Mann Essay C'è cazzo, c'è cazzo, portiamo l'Italia's Got Talent, è un talento! Vediamo com'è, vediamo com'è bella, buona! Ciao! C'è il suo credito come tu, ha la figlia spiritola. Mangi le cose salutari a papà, che sono buoni! Sali Italia, ho detto sali Italia! Ma guarda, dopo questo, passiamo ad altro. Ma ce n'è un'altra, non è che c'è un'altra, ci sono altre. Ragazze insultano su Ask.fm, moope, spettacolo! Allora, testa di cazzo. Buongiorno anche a te! Io nelle foto sono una grandissima gnoccona, ok? Sei proprio una gnocca! Ok, ok, no. Tu adesso mi devi ascoltare. Va, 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 ha tutte le vini, va, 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 ha tutte le orecchie. Quello, sentiamolo, va. Se io sporco... Se io sporco... No, non farmi bestemmiare che te spacco la casa. Mi spacchi la casa! No, mi spacca la casa! No, io esco! Allora, se io sto facendo i video... No, Maria, io entro! Risposte, sono video, tu mi puoi vedere, cazzo... Mato! Mato! Aspetta! Ah no! Sei come il sole! Non ti si può guardare! Vito, mi puoi vedere! Come cazzo faccio essere un cesso dal vivo? Ma sei un cesso proprio! Se io adesso sto facendo i video... Dai, adesso, dimmelo, dimmelo, dimmelo! Lo so che sei invidiosa, troia di merda! Io lo so che sei invidiosa, ok? Io lo so, lo so che sei invidiosa, lo so! Io invidiosa... Mamma, sei invidiosa? E quindi, puoi solo baciarmi il culo, ok? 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 Diglielo, cara, diglielo! Fatti rispettare, cazzo! Io sono mezzo attormentata! Ah, ma io proprio non l'avevo vista! Quella, quella, là, quella, quella... Madonna, che a te non ti si può guardare? Madonna, per me pensavo che eri risvenuta, no? Non ti ho fatto proprio caso! Comunque, è una grandissima gnocca! Allora, un corso di formazione che si tiene al porco Murgietta! Politmo, vai tranquilli! Ma puoi solo le cari, ma me le lecchi, ma tanto, ma tanto, ma... Ma guarda! Non ci tengo! Ho un flauto! Potento, ok? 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 Mi sta un'altra ancora! Nooo... E va bene ragazzi, se questo video vi è piaciuto, raggiungiamo i... I... Trenta? Trenta? Raggiungiamo i 300 like, anche il cerchio vuole i like! Quindi, mi raccomando, spolliciate... Quindi, mi raccomando, spolliciate, commentate, condividete e noi ci vediamo al prossimo video! Yo, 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 fucking bash, bro! RON. RON. PORNE Ciao